oh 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 Brava! Brava! Forca puttana! Brava! Oh! Il primo! Brava! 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 Vai in porta! Faccia lei! Guarda! Guarda! Anche a destra... Vincere! Forza! Ma non ci sia male! Eh! Vincere! Qu'era la mano! Bravo! Vai la mano! Il finish! Grazie! Secondo palo! Secondo palo! Ehi! Tre! Tre! Oh! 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 Ehi! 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 Starete a te! Starete a te! Ehi! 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 Secondo palo! Oh no! Ehi! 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 No! Ehi! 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 Ehi!